Ciao da Heavy Metal Even. Oggi ospitiamo una band spagnola che, pur senza eccellere, rielabora in maniera buona e personale il classico metalcore melodico. Se segui Heavy Metal Even da un po', saprai che a noi interessa parecchio l'originalità nella musica di cui ci occupiamo. Se non è impossibile, è però abbastanza raro che recensiamo un clone o un gruppo che si rifaccia in maniera sterile a uno dei vari revival ormai di moda da anni. Ma non cerchiamo l'innovazione a tutti i costi. Spesso, per i nostri standard, apprezziamo anche band con una semplice personalità. È proprio questo il caso degli Era Anxiety. Di base c'è poco di originale in No Land in Sight, esordio di questa band nata nel 2020 a Vigo, in Spagna, e uscito grazie alla conterranea Art Gates Records alla fine dell'anno scorso. È un metalcore melodico, piuttosto classico, non distante nei suoi stilemi dai canoni del genere che spesso vengono riproposti in maniera davvero trita. Gli Era Anxiety riescono invece a personalizzarlo nel modo giusto. Il dettaglio che si nota anche a un ascolto distratto è lo scambio vocale tra Aida Chicle e il chitarrista Rodrigo Blas. Si potrebbe definire quasi Beauty and the Beast alla rovescia, visto che è la prima a provvedere a tutto il cantato harsh, peraltro in maniera convincente, mentre del pulito se ne occupa il secondo. Brillano però anche un lato elettronico non spintissimo come nell'electroniccore, ma spesso importante per dare più atmosfera e soprattutto buone doti di songwriting. Si esprimono, se non altro, in un'ottima capacità di suscitare sia potenza, sia melodia, sia emozioni e anche nella consapevolezza con cui queste componenti sono in equilibrio. Un'abilità che stupisce, ma non troppo, se contiamo che pure all'esordio, come Era Anxiety, i membri del gruppo sono tutti musicisti scafati. È proprio la loro esperienza la base per brani eccellenti come First World Company, opener col giusto tiro grazie al bel riffage di origine melody, ma che non disdegna qualche valida apertura melodica, oppure Deep Scars, rabbiosa ma al tempo stesso alienante, grazie agli interventi elettronici, senza che manchi qualche momento emotivo, o ancora Adrift, che brilla per melodie facili da stamparsi in mente. A speccare di più in No Land in Sight è però Release the Shark, un singolone melodico sempre abbastanza triste con del vero sentimento sia nei momenti più aggressivi sia soprattutto negli intensi ritornelli. Purtroppo accanto a queste grandi canzoni ce ne sono altre carine ma tutt'altro che memorabili, specie nella seconda metà un po' in flessione. Colpa non solo di un po' di ridondanza che incide appunto nella parte finale, ma anche del fatto che a tratti gli Era Anxiety sembrano adagiarsi un po' troppi sui cliché del loro genere. In generale, No Land in Sight dà l'idea di un album a cui manca quel quid in più che distingue un lavoro comunque valido da uno unico e grandioso. A parte questo, però, il lavoro degli spagnoli ha più lati positivi che negativi. Parliamo di un buon album, almeno un paio di gradini sopra la media del suo genere. Se ti piace il metalcore e soprattutto se cerchi qualcosa non troppo aderente ai suoi soliti stereotipi, di sicuro ti è consigliato. Per quanto ci riguarda, tuttavia, speriamo di sentire gli Era Anxiety in forma ancora più smagliante la prossima volta. Di sicuro, quanto sentito in No Land in Sight può essere ancora migliorato, magari spingendo ancora di più sulla personalità ed evitando le sbavature di questo esordio. Come sempre in questi casi, chi vivrà ascolterà. Voto di Heavy Metal Even 78 su 100. Per oggi abbiamo terminato. Se ti è piaciuta la recensione metti il like, commentala e condividila. Puoi anche iscriverti al nostro canale e cliccare la campanella delle notifiche per rimanere sempre al passo con i nostri nuovi contenuti. Ti invitiamo inoltre a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link qui sotto in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!